10, lo sta funzionando bene, 3, 2, 1, vai, 20, destra 3 più, in destra 4 vai, apre, 20, destra 4 più, per sinistra 3, 30, 3, 30, destra 2, in sinistra 3 più, in sinistra 2, terra, in destra 3, in sinistra 3, destra, sinistra 2 sui paletti, destra 2 apre, per sinistra 4 scende, in destra 4, in sinistra 3 più, vai, per, destra 4, vai, credici, in albidio, destra 3 più, sinistra 5, in destra 5, 50, ma le esperienziali sono funzionando, destra 3 al centro, destra 5, in sinistra 5, 50, sinistra 4, in destra, sinistra 2 sale, in destra 2 sale, per, sinistra 4 sale, accenno destro, per, sinistra 3, in destra 2, in destra 2, per, sinistra, per sinistra 3 più, per sinistra 2 no, sinistra 2 no, qua, sinistra 2 no, per, destra 4 lunga, in sinistra 3, occhio interno, sinistra 3, occhio interno, in destra 2, in sinistra 3 più, in sinistra, destra 2 no, sinistra, destra 2 no, in sinistra 2, per, destra 2, in destra 3 lunga, in sinistra 2, lunga in sinistra 2, in destra 5, 40, accenno sinistra, in sinistra 2, attenzione, diventa destra 2, sinistra 4 scivola, per, sinistra 4 più, per, destra 4, occhio interno, per, destra 4, occhio interno, in sinistra 4 più vai, e, al dosso destra 4 più, per, sinistra 3 più scende, 30 scende, sinistra 3 più, 50 a vista, ai paletti, destra 3, per, sinistra 4, per, dopo il dosso destra 3, questo è il posto destra 3, per, destra 3 più, per, al re, in destra 2 più, 2 più qui, accenno destro, in destra 2, sinistra 3 più vai, per, destra 4, in sinistra 3 più vai, per, destra 4 più, lunga lunga, questa, 4 più, lunga lunga, per, sinistra 4 più, in destra 4 più, lunga, credici, 4 più lunga, credici, 60, occhio, occhio, vai via, destra 4, non esagerare, in sinistra 2 al bivio, destra 4, sinistra 2, via, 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 destra 3 più, attenzione al dossetto, sinistra 1, tranquillo eh ma, che cazzo meno a putte, sinistra 4, in destra 4, 4 più, per, destra 2 più, in sinistra 5, sale, 60 vista, destra 4, lunga lunga, 2 tempi no, 2 tempi no, 1, 2, al dosso destro, al dosso destro, 100 a vista, attenzione, attenzione al dosso, stai a destra, in sinistra 4, in sinistra 3, stai a destra, in sinistra 3, per, sinistra 3 più, in destra 2 più, no, subito sinistra 2, no, subito sinistra 2, 50 con dosso, destra 3 più, 50 vista, molta attenzione, sinistra 2 sul dosso, in destra 4, in sinistra 3 più, per, destra 4 più, 50 vista, sinistra 3, no, sinistra 3, no, in destra 3 più, 50 vista, scivola a sinistra 3 più, no, in destra 4, no qui, in destra 4, dosso pieno, stai a centro, accenno sinistro, il nostro subito a destra 2, più lunga gira, subito a destra 2, più lunga gira, in sinistra 3 più, vai, 50, sinistra 4, in sinistra 3, occhio interno, 3, occhio interno, in destra 4, vai, 30, accenno sinistro, in destra 4, meno, per, accenno sinistro, in accenno destro, subito a destra 3, meno, accenno destro, subito a destra 3, meno, attento ai tagli qua, all'albero sinistra 2, dosso pieno, vai, 30, attenzione destra 3, in molta attenzione, sbalzo sinistra 2, destra 3, sbalzo sinistra 2, ricorda, per, destra 3 più no, per, destra 3, meno, occhio esterno, meno, occhio esterno, 30 con dosso, destra 3 più, in ritardo a sinistra 3, 30, sbalzo sinistro scende, 20, molta attenzione no, destra 3 su dosso, molta attenzione no, quella destra 3 su dosso, in, sinistra 3 più, in destra 3 più, in sinistra 3 più, lunga lunga, due tempi, 20 scende, 20 scende, destra 2, in destra 3 più, accenno destro, per, accenno sinistro, dosso 20, destra 3 più, scende, 20, destra 3 più, scende, in sinistra 2, due qua, per, destra 4, in accenno sinistro vai, in sinistra 4, 30, accenno destro, su dosso, attenzione sinistra 3, meno, accenno sinistro, in destra 4, per, accenno sinistro lungo, in destra 3 più, accenno sinistro lungo, in destra 3 più, occhio, sta finendo eh, in sinistra 3 più, al dosso vai 10, destra 3 più, 50 vista, destra 4 lunga, per, destra 4, lunga per, destra 4, non c'è più la seconda, in sinistra 2, non entra, in sinistra 2, 40, destra, via, destra 40, destra 2 più, sì, 50, oh cazzo, 50, vai, eh, stop, non c'è seconda, no, non riesce, anche l'altro cosa, l'avevo messo ma non c'era, eh, ok, ok, ok,